Grazie Allora, noi siamo i Tomata Sousy Il mio figlio mi chiede perché mi chiamate così Non lo so, è un nome che mi ha inventato Rossano Perché lui è il nostro guru E lui ha deciso Dovemmo chiamarci così qua Perché è come se ci fossimo mai chiamati In una Tomata Sousy Ok Abbiamo chiamato la chitarra Dovemmo parlare per forza ragazzi Non lo faccio a forza No, eviteremo di dire Ok, incontriamo con un po' di blues Poi mettiamo, vediamo come si fa Ok Il song is called Pride and Joy Ok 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 Grazie. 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 Grazie.